Ti benedico. Ti benedico nel potere dell'aria. Ti benedico nella potenza del fuoco. Ti benedico al potere dell'acqua. Ti benedico al potere della terra. Con l'energia del sole ti libero. Con l'energia della luna ti guarisco. Che la cura emotiva si faccia presente ora e si stabilisca. Possa questa benedizione in forma di preghiera liberarti da ogni male. Con le benedizioni dell'universo e la forza dei quattro elementi. Che tutto il male venga spezzato. Con la forza dell'amore. Per amore ti benedico. Per amore ti guarisco. Per amore ti libero. Con la luce ti benedico. Con la luce ti guarisco. Con la luce ti libero. Così è. Così è fatto. Con amore da tutti.